Ciao a tutti amici di Player Inside, benvenuti alla nuova puntata delle censure nei videogiochi. Esatto, a che puntata siamo arrivati, cara Mitra? Non mi ricordo. Ma sai che neanche io. Andiamo avanti con le censure delle sex cards di The Witcher fino ad arrivare alle assurde censure dei cinesi nei videogiochi. Cioè non è che censurano i cinesi nei videogiochi, non è che arriva un cinese, c'è un cinese in un videogioco, piglia e lo censura. Come no? No, nel senso la Cina ha delle censure assurde sui videogiochi, addirittura non c'erano le console prima del 2015. Vediamo. Nel primo The Witcher era possibile collezionare le sex cards avendo rapporti sessuali con le varie donzelle presenti nel gioco. D'altronde, chi resisterebbe al fascino dell'argenteo strigo Geralt? Nella versione americana però le carte in questione sono censurate in modo più o meno velato, non con i classici bollini neri o riquadri rossi, come invece abbiamo fatto noi nella foto più esplicita, ma con una ciocca di capelli davanti al capezzolo, una gonna a ricoprire le vergogne e quant'altro. Nella versione Enhanced Edition però The Witcher anche negli USA era libero da censure. In un gioco valutato Mature 17+ dall'ente statunitense ESRB, censurare capezzoli e ani non è proprio il massimo. Una delle caratteristiche del noto Akira Toriyama, il creatore di Dragon Ball, è quella di chiamare i personaggi dei suoi anime come degli alimenti. Stessa cosa succede in Chrono Trigger, eccellente RPG di Square Enix con personaggi disegnati da Toriyama, in cui troviamo i 3 generali Magus che si chiamano, nella versione occidentale in inglese, ovvero quella che abbiamo giocato anche noi in Italia, come 3 rockstar, ovvero Slash come il leader dei Guns N' Roses, Flea come quello dei Red Hot Chili Peppers e Ozzy come il cantante dei Black Sabbath. Ma nella versione originale, ovvero giapponese, Toriyama aveva chiamato i 3 personaggi con i nomi di 3 condimenti, ovvero soia, maionese e aceto, in lingua nipponica ovviamente. Gli addetti alla localizzazione occidentale del gioco hanno ritenuto che i 3 nomi in versione giapponese fossero stupidi, pertanto hanno preferito rischiare le querele da parte di potenzialmente suscettibili rockstar famose e di offendere la creatività del povero Toriyama. Il recentissimo Nioh, esclusiva PS4 ad opera del Team Ninja, nella versione occidentale, ovvero quella che possiamo giocare noi, presenta dei soddisfacenti smembramenti e delle prelibate decapitazioni, censurate invece nella versione giapponese per una questione spirituale. La testa staccata infatti in Giappone ha un significato profondo e legami con la religione. Non vogliamo mettere bocca su questioni simili, ma riteniamo, seppur con il dovuto rispetto, che nei videogiochi non dovrebbero intervenire mai regolazioni a carattere religioso o di altre entità, considerando che esistono film anche in Giappone con decapitazione e quant'altro, e che i videogiochi, proprio come film, sono opera di finzione per quanto interattivi. Un utente di Reddit ha dichiarato con tanto di messaggio di prova che Blizzard avrebbe deciso di cambiare il suo nickname Trump for Prez, un'abbreviazione per Trump for President, poiché il nick non sarebbe appropriato con le linee di condotta del gioco. La censura in questo caso, più che all'interno di un gioco, si è verificata ai danni di un nickname di un utente del gioco, anche se le ragioni appaiono forzate. Probabilmente a Blizzard sono arrivate tante segnalazioni da parte di utenti hater di Trump che sono state accolte e il nome è stato modificato. Questo perché forse Blizzard ha voluto mantenere fuori dal gioco la politica. Attenzione, spoiler alert, se non avete giocato Resident Evil 7 pensateci prima di proseguire nella visione. Sempre parlando di teste staccate, in Resident Evil 7 nel frigo della roulotte troviamo la testa mutilata di un personaggio secondario, un poliziotto che aveva cercato di indagare sui misfatti della famiglia Baker nella Magione. Nella versione giapponese la testa è stata sostituita con una foto con su una semplice X rossa ad indicare l'eliminazione del personaggio. In Giappone sempre lo stesso poliziotto lo ritroviamo con la testa maciullata ma attaccata al corpo nell'obitorio, con accanto la chiave che dobbiamo recuperare in bella vista. Nella versione occidentale invece dovremo infilare la mano dentro il collo senza testa, poiché nel frigo, per recuperare la medesima chiave durante quella che sembra una cicatrizzazione spontanea dei tessuti interni del collo attorno al nostro braccio. La stessa scena dell'omicidio del poliziotto avviene in modo più o meno censurato, poiché il pezzo superiore della testa, che nella versione occidentale viene via dopo il colpo di vanga ben assestato, nell'edizione nipponica invece, seppur tagliata di netto, la testa e la faccia rimangono al loro posto, più o meno.
Il sangue di cui è ricoperta una mano è stato censurato con una sorta di fluido nerastro nell'edizione per il Sol Levante. Per evitare controversie legate ad accuse razziste che in vero erano già arrivate, il Pokémon Jynx è stato modificato nei colori della pelle da nero scuro a blu violetto, poiché se mantenuto nero avrebbe ricordato i personaggi razzisti del libro Sambo, il piccolo indiano, o più generalmente il blackface, ovvero lo stereotipo di stampo razzista dell'uomo nero come veniva dipinto tra gli anni 50 e 80 nella cultura pop. Piccola ma doverosa osservazione: ci si è scandalizzati per il colore della pelle di Jynx, che in realtà sarebbe ispirato allo yokai giapponese, ovvero lo spirito Yamauba, che in molte occasioni viene rappresentato con la fascia nera e le sembianze di una sudicia strega col kimono, e nessuno ha notato che il suo vestito ricorda un pene. No, dico un pene! L'ottimo e avvincente Nier Automata prevedeva, prima della versione 1.03 aggiornata solo in Giappone e mai arrivata in Italia, un oggetto misterioso dal nome Nin64 che era possibile trovare in una pozza d'acqua usando il pod. L'oggetto Nin64 è sembrato a molti un chiaro riferimento frecciatina al Nintendo 64, poiché l'oggetto veniva anche identificato come spazzatura. La frecciatina tutto sommato ci stava pure, considerando che il pod prevede anche una skin speciale a forma di prima PlayStation, rivale allora del Nintendo 64, ma l'utenza Nintendo si è ribellata e per evitare polemiche Platinum Games, gli sviluppatori di Nier Automata, hanno preferito rimuovere Nin64, rimpiazzandolo con un più generico braccio bionico rotto. Sempre Nier Automata, il trailer completo giapponese è stato però censurato nelle versioni televisive giapponesi, poiché quello completo prevedeva questa sanguinolenta scena. In Cina c'è qualche censura, ok, molte censure, ok, praticamente una censura totale. A causa della dittatura comunista in Cina non si può neanche accedere a siti come YouTube, Facebook e altri social, e persino le console fino a un paio di anni fa non erano introducibili all'interno della nazione, anche perché la Cina ha sempre avuto i suoi imbattibili assi nella manica. Per quanto riguarda i videogiochi, la rigidissima censura impone delle regole ferree. Anzitutto, nessun videogioco deve avere come protagonisti degli assassini, piuttosto è preferibile che essi siano poliziotti o soldati. I videogiochi violenti provenienti da Giappone e Occidente devono essere sottoposti ad attentissimi esami restrittivi. Considerate infatti che ancora giochi come Bloodborne e l'ultimo God of War devono essere approvati. I personaggi dei videogiochi non possono avere minigonne, il colore del sangue deve essere cambiato in nero, parole come muori o uccidere non possono essere usate e persino l'uso dell'inglese è proibito. Ma il vero colmo è che se in un gioco è prevista la nascita di bambini, i programmatori devono prevedere una tassa di compensazione sociale virtuale. Le madri o i padri virtuali dovranno pagare per ogni nascita oltre il primo figlio, proprio in virtù della legge che nella Cina reale prevede al massimo un figlio per nucleo familiare a causa della sovrappopolazione. Però secondo me la censura più bella rimane di quello che voleva censurare la targa in Annunci Lolli. E la censurava con la gamba. Sì, molto bene, vi ringraziamo e vi diamo appuntamento al prossimo video di questo canale. Vi ricordiamo che su Player Inside 1 ne facciamo 3 a settimana e quando ci prende piglia e ne facciamo anche 4 il sabato come extra alle 13, non sempre, però voi aspettate, uno dice sai non prendo impegni perché può essere Raiden e Midna, devono fare il video che poi uno non lo sa e dice ma ciao. E comunque tutti i giorni anche sul secondo canale, alla prossima. Ho salutato, quindi ciao.